CERCATE I SUPERSTITI! È il sogno! Mi taglierò in due! Fuggi finchè puoi! Sarà l'ultimo a cadere! Non si può! Non si può! Non si può! Appassionati! Ascoltate! Ascoltate! La flotta è distrutta! Il nemico controlla la spiaggia! L'acqua accoglie i nostri caduti! Ritiriamoci! Centrillion! Morto! Morto! Deve essere morto! Dobbiamo ripiegare! Abbiamo un punto di raduno! Ci siamo! Non lo so! Io non se lo aspettavo! Ditemi dei preparativi! Erano buoni! Finchè non so il segnale! No! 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 Alla torre! Ascoltatelo! Se non fosse per lui, saremmo morti! Alla torre! Alla torre! Alla torre! Andate pronti! Scudi! Scudi liberi! Scudi! Ora! Fermi! Verso destra! In marcia! Alzare gli scudi! Fermi! Fermi! Rimpiegare! Rimpiegare! Disguardarsi! Faremo appassi quella torre! Sono lì! Coraggio! Ramicare! Certo! Cuomeni! Alzate il contrap released! Ci si dovrebbero bloccare il cadernato! Sì, sì, sì! Lasciate il meccanismo! Dobbiamo alzare il contrapeso, Marius! Dei entrambi i meccanismi! Alzare il contrapeso! Il contrapeso è il contrapeso! Il contrapeso è il contrapeso! Angeli, attenzione! Oltre morirò! Il contrapeso è il contrapeso! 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 Non ne arrivano altri! Ora insieme, uccidiamolo! Il contrapeso è il contrapeso! Oh no! Archeri! Crepa! Abbiamo dei caduti! Infretta là dentro! Togli la mola! Oggi morirai! Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. L'impavido assaggia la morte, una volta. I codardi al tremide. Ora abbiamo versato il sangue dei valli. E sangue proprio come il mio. Forza! Con me! Può versi! Nobi! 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 Nonbi! Nonbi! Grazie a tutti. Grazie a tutti.